Occhio là, occhio in marcatura, veloce, fra il cielo, va veloce, va veloce, paolo in marcatura, Occhio, veloce, saliamo, falla lunga, vai, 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 vai Un'altra, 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 un'altra! Buona volta, Cappacistiano! Non capisci nulla! Siamo cattigli, lì! Ma va, te sta zitta qui! Occhio! Dai Giro! Occhio e lancio! E' là, è là! Fuori! Fermo! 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 Robelli! Dai! Dai! Dai eh! Baccia! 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 Ancora! Mettere! Grazie a te! Occhio, occhio a me! Alì, alì, alì! Come abbiamo stavamo? Allora! Grazie a tutti gli altri. Grazie a tutti, in allo deglissime. Se andiamo a battere una battaglia sinistra, se ne assomiglie di come, ma pazzo. Dai, Marco! Dai, Mario! Dai Marco, dai Marchese, su! Calma, ma Marco lì! Facciali qua, facciali qua! Veloce, veloce, riparti, riparti! No, no, va! Dai, sali, sali qua, sali qua! Metta in linea Claudio! Mandalo! Dai, giù lì! Brava, dai, da! Dai, dai, dai! Grazie.